Tieni sul sasso che vai bene Stietto dov'è? Devi fare il sasso Vieni che fa sasso in fondo Fausto Fausto Guarda Fai passare prima due o tre gialli Fai passare due o tre gialli Guarda dove vanno e come fanno loro E poi è uguale Perché lui adesso è salito di qua Perché qua non hanno messo le bandierine Perché è già uno sgamato Quando uno sgamato faceva tutte le curve Quindi guarda sempre il giallo E curiosa ne un paio Prima di partire tu E curiosa dove sbagliano Se sbagliano Fausto Quando sei qui e tu vai lì Sento che arriva su qua Fausto Io vado avanti con te Dai un po' più Dai Luigi Con calma Bravo Secondo me Ha fatto tutto in seconda Due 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 Un po' più Un po' più Questa è ora tenuta eh, porca trota! Guardate la faccia di quel personaggio qua, guarda che roba! Dai dietro, bravo! Guardate la faccia di quel personaggio! Guardate la faccia, la grinta, guardate roba! Sorriso d'urba! No, no, sto facendo ridere! Oh, fa la faccia di via! Nooo! Nooo! Ehi, segnagli un 5 perché è stato imparato! Vai! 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 Non, poi! Grazie! Ciao Stefano! Sembra di conoscere! Non nemmeno solo teatro! Grazie! Sì! Dove l'ha messo? Non l'ha messo? Lui non l'ha messo! L'ha messo? Dove l'ha messo? La mia c'ha la buca! Sì! Non è la moto! Senza l'accetto eh! Senza l'accetto al polso eh! Cinque! Eh cazzo, però tira cazzo! Vai! Mi! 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 Mi!